MOTI E DETTI MILANESI E la traduzione sarebbe A quei villani, che sono oltremodo villani, per prima cosa bisogna togliere loro il pane, anche di notte, di nascosto, e mungegli la vacca fino a che cade a terra vuota e stanca. Segagli fino all'ultimo filo d'erba del prato, nascondere il secchio del polso per non farlo usare, e cacare sulla porta di casa loro la sera, finché hanno preso la buona maniera. Ma questo non è un proverbio, non è un motto, né detto. E' tutto quello che si è detto per i villani, intesi per i contadini, villani in assoluto. Anche se non ha una data precisa di riferimento, è senza dubbio un'antica serie di detti raggruppati. E' un autore ignoto, scrisse questi versi sui muri di una cascina della Cagnola, ora demolita, corrispondente sino a tanti anni fa al civico numero 4 della via Bodoni, che fu anche un casermaggio di truppe napoleoniche.